E ora, come annunciato, torniamo a parlare di ex Ilva e lo facciamo per raccontare il dramma che sta vivendo una famiglia, quella di Claudio Salamina, 47enne, ucciso dall'incidente il 12 gennaio scorso. Una famiglia in questo momento non solo molto scossa, ma anche con un profondo desiderio di giustizia. Proprio di questo parliamo con l'avvocata che segue i familiari di Claudio e diamo il benvenuto a Cittadella la Radio e Cittadella TV all'avvocata Ornella Tripaldi. Buongiorno. Pronto? Sì. Avvocata, mi sente? Sì, la sento. Eccoci. Buongiorno. Buongiorno avvocata, buongiorno a lei. Allora, un dolore che ha sconvolto i familiari, soprattutto perché da quello che insomma ci ha raccontato Claudio, usava ripetere qualcosa davvero che è agghiacciante, cioè ripeteva spesso in famiglia e alla moglie: ho paura di andare al lavoro, chissà se mi succede qualcosa. Sì, esattamente. Purtroppo era una frase che lui ripeteva molto spesso, praticamente quasi giornalmente ormai negli ultimi tempi alla moglie, perché evidentemente si rendeva conto che le condizioni di sicurezza in cui lavorava non erano sufficienti a garantire la sua sicurezza, la sicurezza dei suoi compagni. Ed era una frase che ritornava spesso anche nei colloqui fra i colleghi che lavoravano all'Ilva. Avvocata, lei è stata anche vice sindaco di Alberobello, che è, diciamo, la comunità in cui, diciamo, è nato Claudio, una comunità a cavallo tra Bari e Taranto, in cui, diciamo, buona parte anche della popolazione lavora in fabbrica. Anche insomma, quindi questa realtà la conosce bene, una realtà però fatta anche in questo caso di, come dire, rassegnazione, fatalità, se vogliamo. Sì, io conosco la realtà dell'Ilva come tutti coloro che abitano in questo comprensorio. Ha detto bene, Alberobello è a cavallo tra la provincia di Bari e la provincia di Taranto e da sempre è stata bacino di lavoratori per prima il siderurgico di Taranto, poi l'ex Ilva. Un lavoro che negli anni '80 era anche un lavoro ambito, perché era un lavoro ben retribuito, che man mano poi con il passare del tempo è diventato un lavoro che ha iniziato a spaventare, sia per l'impatto che aveva sulla salute dei lavoratori e sia per le condizioni di sicurezza. Ha detto bene, una situazione che ormai è connotata da rassegnazione. I lavoratori devono fare i conti con una scelta: scegliere la loro salute, la loro sicurezza o scegliere la sicurezza del posto di lavoro, che poi anche per via della cassa integrazione ormai sempre più ricorrente non è più neanche quello sicuro. Però purtroppo ci sono dei lavoratori che sono costretti per i loro impegni economici, per la necessità di mantenere la famiglia, ancora a sottostare a determinate regole, che sono le regole del profitto, non sono le regole della sicurezza dei lavoratori. Claudio, diciamo, la sicurezza, anche immagino per questa paura che insomma raccontava a casa, Claudio i dispositivi di sicurezza li usava. Volevo, diciamo, sì, per chi ci guarda e ci ascolta, tra gli atti giudiziari ci sono quelli del sequestro fatto dai tecnici dello Spesal, e lì per esempio ha riportato che accanto al corpo, pochi metri dal corpo, è stato sequestrato anche un casco rosso con la scritta a mano Salamina, segno che insomma Claudio indossava il dispositivo di sicurezza, ma precipita una caduta da 7 metri, evidentemente non è bastato a salvargli la vita quel casco. Avvocato, bastano le misure di sicurezza in una fabbrica che ormai, come dire, mette paura più che insomma dare la gioia di lavorare? Il lavoro doveva, come dire, nobilitare l'uomo, diceva Leone XIII, adesso invece spaventa gli uomini e le donne. Dipende dai dispositivi di sicurezza, mi verrebbe da dire, perché se i dispositivi di sicurezza sono adeguati, se il cantiere in cui gli operai lavorano è messo totalmente in sicurezza, i dispositivi di sicurezza dovrebbero bastare. Dobbiamo chiederci se quei dispositivi di sicurezza erano sufficienti a quel tipo di intervento e se quell'area dello stabilimento era messa in sicurezza.
Avvocato, non le farò la domanda, diciamo, terribile come sta la famiglia, ovviamente, perché non ci sono parole per raccontare una storia del genere, però ecco, c'è stata una coincidenza terribile. Il 14 di gennaio il figlio di Claudio Salamidem, di Maria Teresa D'Aprile, di cui non faremo il nome per espressa richiesta della famiglia, ha festeggiato 3 anni. 48 ore dopo che il papà non c'era più, come il primo purtroppo di una lunga serie di compleanni senza il papà, anche per questo la famiglia chiede giustizia, immagino. La famiglia chiede giustizia perché è morto un ragazzo di 47 anni e non è morto solo sul luogo di lavoro, è morto di lavoro. Claudio è morto perché il datore di lavoro non lo ha messo nelle condizioni di sicurezza di lavorare. La famiglia chiede giustizia per sé, per Claudio, soprattutto fondamentalmente per Claudio, ma chiede giustizia anche per tutti i lavoratori dell'Ilva che devono continuare a lavorare in condizioni che gli consentano di tornare a casa la sera dalle loro famiglie. È inconcepibile che un ragazzo ancora nel 2026 possa morire sul luogo di lavoro, e io vorrei davvero sottolineare come quando muore un lavoratore spesso si dice è morto un'altra vittima sul lavoro. Non è così. Quel ragazzo che muore, quell'uomo che muore, quella donna che muore sul posto di lavoro aveva una famiglia, degli obiettivi, dei desideri, dei progetti che vengono meno. Quella non è una risorsa fungibile, quello è un uomo e deve essere data dignità alla perdita di quell'individuo specifico. Grazie all'avvocata Ornella Tripaldi per essere stata con noi. Torneremo magari a disturbarla per tenere ancora viva non solo la memoria di Claudio, ma anche, diciamo, l'interesse a seguire queste vicende. Grazie davvero, buona giornata e buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro a voi.